E eccoci qua, in un nuovo gameplay, da non confondere con Favij, ma dove stanno signor Killio, non sento sparato, perché? Ma che devono ancora spammare? Che fai un G-Hop, sembra di banana, invece sei morto, e anche il tuo amico è morto, tanto per fartelo sapere, ancora no, ma fra poco lo sarà, nessuno spara dal cartone senza subire delle conseguenze, Gottl hai visto? Bravo, bravo, sono tuo amico Fa sto fucilino, che merda Guarda che è fucicato, ma Bravo, ma chi sei? Boh Venite, venite pezzi di merda Vi uccido tutti E vieni, che accattoni se li fa tutti Ti metto un po' ma me li faccio tutti Sì Sì Oh, occhio ragazzi, abbiamo un Titan in mezzo C'è anche un Titan in mezzo Cosa quasi impossibile, infatti non ci riesce Lo basta un Titan con il suo stesso nucleare Con la sua stessa carabina distrugge un Titan E' veramente un grande, questa a cartone Non finisce mai di stupirci E poi lo basta anche il pilota, non contento Come se fosse una cosa di più fantazzi E' un grande, è un grande Lo vogliamo sempre con noi Lo acciacca Ah, no, non l'ho presa Adesso cosa faccio? Nooo Io che non vorrei mai cintere da un Titan Io che non vorrei mai cintere da un Titan Fa male eh ragazzo, fa male Lo so, lo so, fa male Sì Sì, ho freddo i mega altri Arga Non bastano questi che ho bisogno Adesso mi vado a plassare questi Deve portare io qua Uno, mi faccio anche l'altro Perché voi fate ridere Non siete nessuno Guardate qua cosa ha per voi ragazzi BOOM Questo ha per voi Maledetti Un'altra volta Un'altra volta Un'altra volta il Titan per riposarci un po' Non per altro ragazzi Perché veramente Quel Titan mi ha snervato Abbiamo fatto veramente Stragi Di piloti Di qualunque cosa E anche non Lungo la linea Immagino Sì Così Non mi fregherai col tuo nucleare Nel frattempo Mentre scappa Trova il tempo anche per distruggere un paio di botte Come Come se non ci fosse un domani Vai Spappo tiralo fuori del mio La nostra dall'altra parte E' un pezzo di mezzo Mammbo Non pensi ancora che ci sia qualcuno che ci casca Vabbè Spappo E' pericolosissimo quel giorno Il nucleo da 1000 è pronto Il bersaglio è tentato per la time a migliorare Tu ce n'hai uno dietro eh Vattene vattene il botte L'ampere il botte è un'altra Il botte è un'altra Il bersaglio è tentato per la time a migliorare Peta il nemico a sembra E' non provarci mai più E neanche tu ragazzi Oddio Mamma mia Questo non lo fa più fuori E' uscito Oddio Oddio Doppio nuclearone Degli id Misteri sono con te E' diminuito Uno la fu Io Io Se ne vedete uno dietro Marte pure a mano questa No Lo stronzo Addirittura con la smart in mano Vado pure con la smart in mano Nooo cazzo Abbiamo usato un bomboloso Fiero magari no? Magari era con la smart in mano e anche fiero Nooo Andando ancora bene ma l'IMG recupera Non lasciategli l'occasione di rimontare Non distraiamoci dalla nostra cosa Non distraiamoci dalla nostra cosa Per tirarti fuori dalla via Oh Per un pelo non mi uccideva Oh Per un pelo non moriva Perché altro Sì così vogliavi uccidere a cattone eh Maledetto avrai una granatina E niente di più Oddio ragazzi troppo gente Io qui vedo veramente troppo gente Cioè Ooooo Ancora l'uovo Oddio Ma che faccio un nuclearone qui in mezzo? Ma sì lo faccio Ooooo Sì che lo faccio Ooooo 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 Pezzi di Titan ovunque ragazzi Pezzi di Titan ovunque Vediamo se ci scappa ancora una kill Per il vecchio a cattone Perché ormai è tardino Rilevo ancora dei piloti IMG nell'area Falli fuori prima che raggiungano il punto d'evacuazione Rilevo ancora dei piloti IMG nell'area Dove tipo? Ma non mi dire che non è questo Ma non mi dire che questo è un piloti IMG nell'area Ma non mi dire che questo è un piloti IMG nell'area Un commento a caldo misteri Buono Buono Buono